Diario del Capitan Bassanza, anno bassistico 2024. Vaghiamo da 3 giorni terrestri per la galassia low frequency e ancora non troviamo segni di amplificatori. Possiamo dire ormai con quasi assoluta certezza che la specie si sia estinta. Ci rimangono solo i ricordi dei chili sulle spalle e delle casse da morto con 8 coni da 10 pollici. Passo e chiudo. Ehi Walker, sebbene allora sì, possiamo confermarlo, quel bestione, quel bell'amplificatore da 20 e passa chili che ci portavamo in giro, si è estinto definitivamente o quasi sotto i colpi del Pesali Correct. Ebbene sì, ormai gli amplificatori sono tutti più leggeri, ma renderanno in qualità di suono, renderanno quelle belle frequenze basse che a noi piacevano tanto, che facevano vibrare i muri dei locali, che una volta permettevano anche di far vibrare i loro muri, oggi non lo permettono più probabilmente. Ma sarà tutto vero, sarà tutto meglio, sarà tutto peggio? Andiamo a scoprirlo oggi, quindi come sempre ti dico, stappati una bella birretta e seguimi. Allora, comincio subito con un piccolo disclaimer. Se sei qua per sentirti nominare qualche marchio, qualche marca che possa essere meglio o peggio dell'altra, allora stai sbagliando tipo di video. Cercherò di non nominare alcun marchio famoso. Primo, perché banalmente nessuno mi paga e io non lo faccio. E secondo, perché prima ancora di scegliere il marchio dell'amplificatore, credo che al giorno d'oggi sia meglio valutare se ci vuole ancora anche un amplificatore. E se la risposta è sì, perché immagino che tutti abbiamo un amplificatore in casa, quale, perché, come deve essere fatto, a quale caratteristiche deve rispondere. Oggi cercheremo più che altro di delineare, delimitare un po' quello che dovrebbe essere il range delle possibilità. Dopodiché, se rimani con me fino alla fine, ti svelerò cosa uso ancora io al giorno d'oggi e lì probabilmente qualche marchio te lo mostrerò. Bene, da cosa possiamo partire? Io direi che il primo step deve essere quello appunto di valutare le diverse situazioni in base alla tipologia. Abbiamo gli amplificatori che, come ben sappiamo tutti, si dividono almeno in due categorie, ovvero i testata e cassa piuttosto che gli amplificatori combo. Già qui ci può essere una scelta fatta in modo ponderato. Allora, andiamo a fare una comparazione tra le due tipologie, analizzandole, cercando di analizzare i vantaggi e gli svantaggi dell'uno e dell'altro. Partiamo da testate e cassa. I vantaggi sicuramente sono che possiamo combinare tutto ciò che ci pare. Le testate al giorno d'oggi possono essere anche molto piccole, di pesi molto limitati, quindi possiamo portarceli in una valigetta, addirittura ci sono alcuni modelli che ti permettono di inserire la testata direttamente nella custodia del basso, da quanto sono piccole, e quella testata possiamo combinarla nel momento in cui ci dovesse servire magari una cassa un po' più grossa, appunto magari una cassa da 4 coni per 10, una 1 per 12, 1 per 15, quello che preferiamo in base al tipo di suono che stiamo cercando. Dobbiamo andare a suonare in una situazione più piccola, teniamo in casa magari una cassa più piccola ed ecco che il gioco è fatto, quindi possiamo dire che è assolutamente versatile come tipo di soluzione. Quali sono gli svantaggi del testa e cassa? Non ce ne sono molti, ma io non sottovaluterei il fatto che spesso quando si va a suonare bisogna già portare parecchio materiale e quindi metti che dimentichi il cavo di potenza, metti che dimentichi una qualsiasi cosa e rischi di trovarti lì un po' in difficoltà. Attenzione, è vero che tutti dovremmo cercare di essere molto attenti quando carichiamo la macchina, però io sono per la praticità. Ecco, questo è un difetto mio probabilmente, ma preferisco avere meno materiale in maniera da dimenticare meno roba. Questo probabilmente è un difetto che nasce con l'età avanzata, mi spiace ammetterlo, ma purtroppo è così. Continuiamo, dall'altra parte abbiamo la soluzione del combo. La soluzione del combo presenta quali vantaggi? Naturalmente all'esatto opposto, che è una sola cosa da portarsi in giro, quindi è difficile dimenticarlo. Naturalmente lo svantaggio all'esatto opposto del testate cassa è la mancanza di versatilità. Se ti presenti a suonare una volta lì sul posto ti accorgi che il tuo amplificatore è sottodimensionato, purtroppo non c'è molto da fare. Ma torniamo un attimo in noi, perché tutto questo comunque secondo me va anche confrontato con il fatto che al giorno d'oggi l'amplificatore potrebbe anche non servire. Mediamente, parlo per esperienza personale, chiaramente siete liberissimi di raccontarmi la vostra di esperienza, vi dico che mediamente possiamo andare in locali, possiamo andare in feste all'aperto, possiamo andare in feste private, al chiuso. Qual è la situazione live che ci identifica di più? E mi rivolgo proprio a uno per uno, perché per ognuno può essere diverso.
adesso ho il mio bel tributo al grunge anni 90, probabilmente andrò in quei pochi pub in Italia che ancora permettono di proporre questa musica. Ho una party band, probabilmente andrò alle feste private piuttosto che alle feste in piazza. Ogni situazione è diversa, ogni situazione richiede qualche cosa di diverso, quindi o sei pronto a tutto e ti compri tantissimo materiale, altrimenti se devi giustamente limitarti a una scelta, allora cerchiamo di capire quale potrebbe essere migliore. L'amplificatore di per sé è vero che al giorno d'oggi sono tutti molto più leggeri, ma il problema comunque rimane. Se io arrivo su un palco grosso, un palco di una festa della birra con 5.000 persone per esempio, io posso portarmi anche un amplificatore dignitoso, grande, ma poi fondamentalmente se il palco è largo, a meno che non rimanga incollato al mio amplificatore, l'ascolto ce l'avrò dalla mia spia, dal mio monitor. Spesso è più consigliabile a questo punto usare gli in-ear. Guardate quanti palchi anche di musicisti famosi al giorno d'oggi si stanno svuotando dagli amplificatori. Perché? Per il semplice fatto di evitare i vari rientri, di evitare volumi altissimi. Conosciamo benissimo i nostri colleghi chitarristi, quando gli si dice di abbassare lo fanno per un minuto, ma subito dopo rialzano di 4 volte tanto. Quindi diciamo che nella situazione di palco medio-grande probabilmente altre soluzioni sono meglio. Nei locali piccoli potremmo anche dire il contrario, nel senso che un amplificatore può andare benissimo perché è pensato per il basso, ti permette di sentirti benissimo, ma quale portiamo? Sappiamo che purtroppo sempre meno locali adatti, pensati per la musica live ci sono in Italia e quindi bisogna adattarsi. Portare un amplificatore con 4 coni su un palco dove ci sta a malapena la batteria potrebbe essere un po' scomodo, potrebbe far sacrificare anche lo show, perché io mi immagino, mi aspetto che se una band fa rock allora faccia anche un minimo di spettacolo, che gli elementi della band un minimo provino a muoversi. Su un palco piccolo già è difficile, se metto anche un ampli giganti capisci che diventa impossibile. Potremmo optare per un'altra soluzione che ultimamente ha, diciamo così, preso molto piede, ovvero quello del preamp a pedale. Ce ne sono di svariate marche, svariati modelli, tutti ormai suonano molto bene, ci sono addirittura i multi-effetti, quindi che hanno degli amp simulator, che hanno dei preamp, diciamo delle imitazioni di preamp, e anche quelli suonano bene, sono digitali. In tutto questo però dobbiamo considerare un fattore fondamentale, ovvero che qualunque amplificatore non amplifica e basta, ma colora il suono, ed è qui che subentra il discorso dei marchi, delle marche, degli amplificatori, perché ovviamente un amplificatore di marca X suonerà diverso da un amplificatore di marca Y, e questo lo sappiamo tutti, ed è il motivo per cui alcuni preferiscono alcuni marchi storici, altri preferiscono altrettanti marchi, anche loro storici o un po' meno, un pochino più nuovi, diciamo. Ce ne sono veramente per tutti i gusti, quindi io non posso da qui dirti è meglio questo, è meglio quello, perché è un fattore assolutamente soggettivo il suono che vuoi ottenere. La cosa che ti posso consigliare è ascoltane il più possibile, vai nei vari store, nei vari negozi fisicamente e provali. Non fidarti più di tanto dei tutorial che puoi trovare qui, delle dimostrazioni che ci sono su YouTube. Perché? Perché tu da YouTube comunque ascolti o dalle casse del computer o da un paio di cuffie o addirittura dal telefono. Come fai a renderti conto di come suona realmente un amplificatore? Soprattutto devi anche considerare che l'amplificatore deve suonare con la tua strumentazione, con la tua mano, quindi col tuo basso, col tuo tocco. Quindi la cosa migliore che puoi fare per valutarli, lascia perdere tutta la pubblicità, prendi il tuo basso, lo infili in un amplificatore in un negozio che ti permetta di farlo e li ascolti, a prescindere dal costo o dalla fama di un certo marchio. Ascolta quello che ti piace banalmente e cerca eventualmente di capire quanta potenza può emanare e se quella potenza ti serve davvero tutta in base a dove sei più solito andare a suonare. Quindi grossi palchi, pub, vado solo a fare le prove, magari uso l'ampli della sala prove, quindi non lo userei praticamente mai, suono solo in casa. Quindi a mio parere sono queste le cose che andrebbero considerate. Di amplificatori ce ne sono tantissimi, una volta erano molto più pesanti, era molto più difficile anche portarseli in giro, eravamo dei pazzi negli anni 90, io andavo in giro con un cono da 18 pollici, e qua lo posso dire un marchio, Trace Elliot era forse l'unica che produceva questo cono. Io avevo il mio bel bestione da 18 pollici, sopra ci mettevo 4 coni da 10 e sopra ancora una testata e attrezzatura varia in rack tutta collegata, andavo in giro con una 1 addirittura che sembrava un tir da quanta roba portavo in giro. Ovviamente al giorno d'oggi non sarebbe più fattibile, mi vedono arrivare in un posto con tutta questa roba, credo che chiamino i vigili direttamente, mi arrestino probabilmente, non lo so perché, perché ovviamente al giorno d'oggi è cambiato un po' la mentalità, è cambiato un po' tutto, sono cambiati i posti in cui andare a suonare e la prima regola è: ma tu devi abbassarti, il basso è troppo alto. Capisci che la
strumentazione bisogna anche considerarla in base assolutamente a questo fattore, se si suona molto spesso live. Bene, detto tutto questo, quindi ti presento un po' la strumentazione che utilizzo io come promesso. Allora ti faccio vedere questo. Questo è il mio amplificatore principale. È un Fender Bassman modello TV15, è un combo. Io preferisco, quindi lo svelo in anteprima, svelo che preferisco andare in giro con il combo. Non ho un testa e cassa. Ho un secondo combettino, che è questo. È un Ampeg piccolino, con un cono molto piccolo, con un wattaggio veramente limitato. Non ricordo se 20-25 qualcosa del genere. Questo mi permette fondamentalmente di suonare in casa dandomi un buon ascolto, piuttosto che fare anche qualche piccolo live in acustico, mi è capitato e va benissimo. L'altra soluzione che adotto, soprattutto qui in studio quando voglio registrare, ma lo porto spesso anche live, questo è il preamp, quello che uso io. È un modello abbastanza classico, sicuramente conosciutissimo, è il SansAmp. Questa è la versione programmabile. Io con questi 3 switch a pedale posso fare 3 equalizzazioni, 3 regolazioni diverse del mio suono e poi richiamarli su questi 3 pulsanti. Quindi ad esempio posso usarne una se voglio sleppare, una se voglio una distorsione e una per un altro tipo di suono. Ora non sto qua a dirti quali uso, anche perché li cambio abbastanza spesso a seconda delle situazioni, però è molto utile il fatto che siano programmabili. Ha la sua DI interna, quindi io esco con il Canon, in questo caso è collegato costantemente alla scheda audio per registrare. Quando vado a suonare live, questa è quella che mi permetterà di andare all'impianto. Il più delle volte non porto una cassa, lavoro con queste e mi ascolto in monitor, perché le situazioni in cui vado a suonare più spesso mi consentono di avere un ascolto non dall'amplificatore, ripeto, assolutamente personale. E per ultimo voglio parlarti di questo. Questo è un amplificatore per cuffie, per basso o per basso per cuffie, non lo so. Comunque prendi questo jack, lo infili nel tuo strumento, hai un'uscita mini jack in cui inserisci le cuffie e un'entrata mini jack in cui puoi inserire il segnale, quindi la canzone che arriva dall'iPad, dal tablet, dal telefono, dal computer, da dove preferisci. Colleghi tutto qua dentro a un paio di cuffie e riesci a suonare tutto quello che vuoi senza farti sentire da chi hai intorno, e spesso questa è una cosa assolutamente da considerare, soprattutto in base al tipo di vicini che hai piuttosto che a chi vive insieme a te, magari non vuole sentire sempre il tuo basso suonare a tutto volume, quindi considera che c'è anche questa soluzione. Questo è abbastanza vecchiotto. Ecco, una cosa che devi considerare se opti per una cosa del genere è avere un paio di cuffie, perché se prendi le cuffie dell'S lunga probabilmente il basso non lo sentirai ad hoc. Lui è pensato per basso, ma devi avere anche un paio di cuffie quantomeno dignitose che ti permettano di riprodurre il più fedelmente possibile le tue frequenze. Questo non costa tantissimo, quindi puoi andare magari a compensare la spesa con un paio di cuffie un po' più adatte. Bene, quindi questo era un po' tutto quello che volevo dirti a proposito degli amplificatori. Ripeto, non è un video comparativo tra questo e quell'altro ampli, non è assolutamente un video pubblicitario per un determinato marchio. Di marchi non ne ho nominati se non per farti vedere ciò che utilizzo io. La cosa che voglio farti arrivare, che voglio consigliarti, è appunto il fatto di valutare tutte le soluzioni disponibili al giorno d'oggi sul mercato, che non sono più solo testa e cassa o combo, ma appunto abbiamo visto che ci sono anche altre soluzioni e ognuna può essere adatta per una situazione piuttosto che per un'altra. Devi valutare in base al tuo modo di suonare, in base a quello che andrai a farci con questa strumentazione. Bene, prima di chiudere, come sempre, ti ricordo che sul mio sito www.davidemartini.com sono disponibili videocorsi per bassisti, partendo dal primo, bassista completo volume 1, che è adatto per chi inizia da zero, per i principianti, o anche per chi semplicemente vuole rimettere mano un po' alla teoria piuttosto che a tutti i vari elementi per cominciare o per crescere un po' sul basso. Si continua col volume 2, che è un pochino più avanzato, e poi ci sono videocorsi pensati specificamente per diversi generi e per diversi altri stili. Ce ne saranno tanti altri ancora in arrivo. Come sempre, prima di chiudere vi ricordo anche che potete trovarmi su tutti i social possibili immaginabili, e se non ve ne frega niente dei social e non li usate, potete sempre valutare di venire a trovarmi qui a casa mia. Anche per oggi è tutto, vi saluto, ciao ciao!